Ogni sabato dalle ore 16. Va ora in onda Filo Diretto. Buongiorno Luigi, a te la linea. Grazie Sveva e grazie a Radio Libertà. Noi siamo l'Ufficio Rapporti Sociali, l'associazione di volontariato che ha l'ufficio a None, in via Volvera 3 c'è la sede generale. Poi abbiamo a Torino gli studi per gli avvocati civili e penali, a Moncalieri gli uffici per gli ingegneri, architetti, professionisti, a Collegno l'ufficio per commercialisti e assicurazioni e poi ancora a None per CAF e patronato e IPS. Quindi via Volvera 3 basta chiamare il 328 07 15 232 o inviare delle email con uff rapporti sociali @libero.it. Se invece durante questa trasmissione oggi volete mettervi in collegamento e chiamare, fate il 02 92 94 7222 oppure inviare dei messaggi al 340 67 09 659 perché questa trasmissione come base ha riferimento al nuovo codice della strada, tant'è che io mi permetto di disturbare e ho messo anche in crisi, ho chiamato anche una persona veramente che voi già conoscete, è il presidente dell'Automoto Club Romagna. L'ho chiamato perché lui può dare spiegazioni tecniche per quanto riguarda proprio il nuovo codice della strada, la diversificazione delle macchine, eccetera. E in più Luigi? oggi Scusami se ci ti interrompo. spiegherà Luigi, come ha fatto mi ad senti? ottenere, perché è una persona seria e quindi i risultati ci sono, gli ascoltatori saranno molto Luigi, mi attenti. senti? Sì? Sì, scusami se ti interrompo. Volevo dirti che ho chiamato Luca Ricci, il nostro ospite, e mi sta per dare il numero dell'altro ospite che non potrà essere in simultanea. Quindi mi Sì? ha detto di aspettare un secondo, mi dà l'altro numero e magari si intervallano. Prima chiamo l'uno e poi chiamo l'altro. Sì, io intanto spiego cosa serve a lui oggi in trasmissione con i suoi tecnici. Perfetto. Ok, grazie. Allora, si tratta che appunto il presidente dell'Automoto Club Romagna sta mettendosi in contatto anche con altri dirigenti e gestori perché il problema è molto importante, ci sono delle soluzioni che io chiederò a lui le spiegazioni perché le vive di persona. Per quanto riguarda quello che è successo per esempio a Gambolò, dove ci sono dei ricorsi anche sui siti red, perché per le multe, per quanto riguarda il Velox, che sono state annullate altre multe, ma non solo così per tanto a dire, perché gli uffici dei giudici di pace, per esempio di Vigevano, hanno dato il riporto delle sentenze positive. Siccome io non sono un avvocato, non sono all'altezza di spiegare, ci sarà appunto il nostro Luca Ricci, mi dispiace che poi dovrà magari lasciare lo spazio anche ai suoi tecnici che conosce, però la Radio Libertà abbiamo due telefoni, uno con questo che sto parlando io e l'altro a disposizione di chi collabora. Nella seconda parte vedete invece che direttamente ci sarà poi l'architetto Arturo Caligaro che ci darà spiegazioni tecniche e soprattutto, sottolineo, politiche con quello che sta succedendo in questi giorni. Luca, ti chiedo scusa, ma abbiamo una radio che è molto conosciuta, molto Luigi? sentita, però limitata Luigi, per quanto riguarda le possibilità di poter parlare. Però tu Luca, da quando ti do io l'ok, vai fino in fondo, fino alle 11:30, puoi parlare, far parlare, spiega bene perché io non lo sono riuscito a spiegare. Ci sei Luca? Pronto? Pronto, sono qua. Scusa, hai capito cosa ti ho chiesto? Sì. Sì, ho capito, ma purtroppo non riusciamo ad andare in simultanea, quindi non ho idea appunto. come fare. Quindi No, niente, allora tu fai una cosa, Luca, adesso vai avanti tu fino alle 11:30 così e poi puoi far parlare anche il collega, vai tranquillo. Ascoltami, prenditi il giusto numero, oppure fammi parlare con la regia, così glielo do direttamente.
da chiamare l'altra persona. Ma ti chiama lei Allora, direttamente per la regia. Chiama la Sveva, vai tranquillo. mi sentite? Sì? Allora, per quanto riguarda il numero, adesso io abbasso la telefonata di Luca Ricci, lo richiamo e mi faccio dare il numero, ovviamente per la privacy, e tra 2 minuti lo ricollego, va bene? Va bene, grazie. Ok. Allora, per quanto riguarda quello che stavo dicendo mentre Luca sta mettendosi in contatto con i suoi amici e la radio, perché altri ricorsi a colpi presentati dai cittadini multati dall'autovelox fisso, rimosso da mesi, collocato sulla strada provinciale 183. A riferire l'esito degli ultimi accoglimenti è stato Francesco Mazzini, cittadino che già in passato ha seguito alcuni conoscenti che erano stati sanzionati e collaboratore dell'associazione Automoto Club Romagna. Dopo gli accoglimenti dello scorso ottobre, quando erano stati annullati 7 verbali, il giudice di pace lo scorso giovedì ha annullato anche gli altri, complessivamente una quindicina di multe che erano state Luigi, abbiamo di nuovo Luca per Ricci eccesso di in velocità. onda. Sì, grazie. Quindi la motivazione è sempre la stessa. Vai Luca, tutto a te, tranquillo. Buongiorno a tutti, il ballo della diretta fa anche questo perché ci dobbiamo organizzare, quindi sono Luca Ricci, presidente di Automoto Club Romagna. Sì, stiamo Luigi, quello che questa volta vogliamo raccontare è che anche il cittadino, il normalissimo cittadino che non ha esperienze di legge o comunque non ha mai praticato tribunali, può difendersi e anche difendere altre persone quando riceve delle multe ingiuste, e lo può fare in modo autonomo senza andarsi a infilare in delle associazioni o in degli avvocati che a volte purtroppo economicamente la questione non vale la candela. E quindi oggi vi presentiamo questo caso di un signore che dopo avremo in radio, che vi parlerà direttamente lui, il signor Massini, che per amici e conoscenti, in collaborazione con l'Automoto Club Romagna, ha affrontato il giudizio del giudice di pace del territorio del famoso autovelox di Gambolò, portando a casa il 100% dei risultati positivi. In sostanza tutti i suoi ricorsi, i nostri ricorsi, perché sono stati fatti praticamente a 2 mani, sono stati valutati dal giudice di pace di turno positivamente con l'accoglimento dei ricorsi. E quindi questo che vi voglio dire è che chiunque può, con un po' di pazienza, comunque risolvere la questione anche a livello personale a costo zero. Ovviamente ci sono poi i contributi unificati che chiede il giudice di pace, ma quello è un altro discorso. Questo volevo dire, Luigi, la motivazione dei ricorsi, accoglimenti è sempre quella, nel senso che l'autovelox che ha sanzionato questi malcapitati automobilisti non era omologato, ma non solo quella, ce ne sono tante altre. Sta Luigi. Sì, però c'è anche un'altra cosa, scusa, se c'è stato un giudice che ha dato l'ok, ha riconosciuto, dovrebbe essere valido per tutti oppure vale solo per quando devi per forza fare il ricorso? Cioè l'automobilista è in grado di poter far sempre, quando prende una multa, per giustificarsi o meno, cioè noi ci dobbiamo giustificare se gli altri fanno cazzate. Scusami Luca, come la vedi tu la cosa? Perché insomma io e te ci conosciamo ormai da 30 anni, però la realtà qual è? Tu gestisci niente di meno che tutte le Automoto Club della Romagna, non è che sei l'ultimo arrivato, Luca? Quindi purtroppo, come sempre, noi abbiamo lamentato, ma non da ieri, come hai detto te, da oltre 20 anni che siamo in questa battaglia, il cittadino è quasi inerme rispetto al pubblico ufficiale e alla pubblica amministrazione. Cosa vuol dire questo? Vuol dire che ogni volta che il cittadino deve tentare di far valere i suoi diritti, se ritiene di essere stato in qualche modo preso di mira di una cosa illecita,
diciamo, il tentativo per poter avere ragione costa molto di più tra tempo, soldi, quello che vuole, del problema che gli viene posto, e quindi a volte spesso è costretto a pagare quello che deve pagare per evitare delle conseguenze più gravi. Questo perché il cittadino, se fa errori, subito viene preso legato per il collo subito. La pubblica amministrazione, il pubblico ufficiale no. Soprattutto da quando il nostro ministro della giustizia Nordio, e qui tutte le volte che ho la possibilità di parlare col pubblico, di parlare alla gente, lo dirò, da quando ha abolito il reato d'abuso d'ufficio. In sostanza il cittadino è obbligato a stare alle regole, la pubblica amministrazione no. Questo cosa vuol dire? Vuol dire che anche se sanno benissimo che lo strumento non è in regola, che le multe che fanno non sono regolari, loro possono continuare tranquillamente a farle, a fare tutto quello che credono, perché tanto il pubblico ufficiale e la pubblica amministrazione non c'è più il reato d'abuso d'ufficio, e quindi possono continuare a commettere degli illeciti consapevolmente senza avere conseguenze, perché al massimo, come è successo nel caso che vi raccontiamo oggi, i 15 ricorsi dei verbali ricevuti sono andati tutti a spese compensate, quindi vuol dire che la pubblica amministrazione non ha praticamente avuto danni, mentre se invece è il cittadino che perde il ricorso, la condanna alle spese è inevitabile. Quindi c'è anche proprio una differenza di trattamento tra il perdente, tra il cittadino e la pubblica amministrazione. Ecco perché siamo a questo punto, caro Luigi. Quindi valerebbe per tutti, nel senso che se il giudice ha sentenziato che quello strumento non è in regola, è chiaro che la pubblica amministrazione responsabile dovrebbe subito spegnere gli strumenti e mettiamoci in regola, altrimenti fine multe. E invece no, continuano, perché solamente con ricorso è possibile salvarsi da questa illegittimità che il cittadino, l'automobilista, è stato colpito. A te. Ma se uno ha bisogno di qualcosa, allora dagli anche il tuo numero per mettersi in contatto con te, per come fare, magari dalla Lombardia, dalla Liguria o dalla Sicilia o dalla Calabria, perché questa radio è ascoltata dappertutto, lo sai, no? Basta andare su 252 e la vedi direttamente anche tramite la televisione. Quindi Luca, poi fammi sentire, fai parlare la persona che ci spiega, perché bisogna ringraziarlo, no? Perché è grazie a lui che siamo arrivati ai risultati, o no? Certo. Questo è l'esempio che ho porto oggi qui a voi, ai radioascoltatori, proprio dove un cittadino normalissimo, non pensate che sia esperto in diritto e chissà che cosa, si è impuntato, ha detto io faccio ricorso alla mia di multa, qualche anno fa ci ha contattato, noi gli abbiamo dato tutte le dritte possibili e immaginarie ed è riuscito nel suo intento, e da lì si vede che ci ha preso gusto e ha continuato. Comunque, se abbiamo in linea il signor Mazzini, ci racconterà lui stesso la sua avventura con l'Automoto Club Romagna e i suoi giudici di pace di turno. L'abbiamo? Sì, va bene, penso che adesso la nostra Sveva si collegherà con l'interessato e poi tu alla fine farai i saluti verso le 11:30. Diamo il tempo di parlare, dire il suo pensiero al nostro ospite e poi lo finiamo io e te la prima parte. È vero, Sveva? Dovrebbe essere così. Sì, certo. Ok, allora facciamo così, ci lascio libera la linea, così lasciamo parlare il signor Mazzini, che si sta ascoltando qua sotto, che sicuramente scalpiterà, che vuole raccontare la sua avventura di cittadino verso il giudice, che è riuscito a sconfiggere questo strumento, questo autovelox che tanto ha fatto parlare anche nelle televisioni. Quindi Luigi, io ti lascio libero la linea e poi vediamo il signor Mazzini se riuscirà ad entrare in questa trasmissione. A te. Sì, ok, va bene, grazie. Allora sentiamo il nostro ospite appena in linea. Nello stesso tempo è una cosa interessante che io ritengo utile presentare agli ascoltatori, perché non tutti sono all'altezza e non tutti le dicono quando le cose si risolvono.
Noi abbiamo un mucchio di automobilisti che vengono da noi a None, ci telefonano, ci mandano email, documenti, eccetera, non solo per iscriversi, registrarsi e rinnovare, ma addirittura per capire, vedere, toccare con mano, visto che nei nostri uffici si fa di tutto, come ho detto, gratuitamente, perché tutto il gruppo di professionisti sono tutti Luigi, abbiamo l'altro volontari. ospite in Sì. linea. Bene, allora possiamo dare la linea, lo ringrazio e do a lui la possibilità di spiegare bene la tematica, visto quello che ci ha spiegato il presidente dell'Automoto Club Romagna, Luca Ricci. Benvenuto, grazie. Pronto? Sì, pronto, buongiorno, tutto bene? Buongiorno, ok, tutto a posto. Io sono Francesco Mazzini, come ha detto Luca Ricci. Sì, Mazzini, Francesco, a te la parola, vai avanti tranquillo, spiegaci bene come hai fatto a risolvere, come ti sei dovuto e quanto tempo ci è voluto per che qualcuno, qualche giudice ti desse ragione o desse ragione alle tue proteste, eccetera. Grazie. Tanto sai che questa è una radio molto generale, si chiama Radio Libertà e quindi è libera. Spiegati pure nel migliore dei modi che vuoi, vai. Ok, allora sono Francesco Mazzini, un cittadino normalissimo, ligio alle regole dello Stato e alla Costituzione italiana. Io ho iniziato questo mio percorso circa 15 anni fa, quando mi è stato recapitato un verbale per eccesso di velocità e sono andato a controllare la zona e in questa zona non c'era nessun autovelox, non c'era nessun cartello, non c'era nulla. Poi ho scoperto che era stata fatta con uno Scout Speed, che è un altro tipo di autovelox. A quel punto, ritenendo la cosa non giusta perché non mi sono neanche accorto che c'era lo strumento, ho scartabellato un po' in internet e sono riuscito a trovare queste associazioni che si occupano della tutela degli automobilisti, che sono l'Automoto Club Romagna, presidente Luca Ricci, mio carissimo amico, e anche Autovelox KO, che è Carlo Spaziani, e anche lui amico di Luca Ricci e amico mio. Diciamo che a questo punto Luca Ricci mi ha spiegato come impostare il ricorso e io i ricorsi li faccio sempre al prefetto. Quindi io ho impostato il ricorso secondo i dettami di Luca Ricci e alla fine ho vinto questo ricorso, non dal prefetto perché il prefetto l'ha respinto, quindi sono andato dal giudice di pace, ho pagato la tassa che dovevo pagare ed ho vinto il ricorso. Questo capitava circa 15 anni fa. Diciamo che poi mi sono appassionato alla materia perché sono abbastanza curioso e mi piace il rispetto della legge. Ho approfondito tutti questi discorsi parlando sempre con Luca Ricci e con Carlo Spaziani e quindi ho capito che queste diavolo di macchinette elettroniche non rispettano la legge e non rispettano la Costituzione. Diciamo che da 15 anni a questa parte di ricorsi a titolo personale e anche per alcuni amici ne ho fatti parecchi. Adesso numerizzarli non saprei dire, ma sicuramente intorno ai 20 ricorsi. Li ho vinti tutti, non ne ho perso uno. Qualcuno vinto dal prefetto e poi tutti gli altri che il prefetto respingeva li ho vinti tutti dal giudice di pace. Questa è la mia storia iniziale per cui mi sono appassionato alle autovelox. Siamo all'autovelox incriminato di Gambolò che ha fatto 46.000 multe in 2 giorni. Allora, perché ha fatto 46.000 multe in 2 giorni? Perché la strada dove era posizionato questo autovelox è una strada che doveva rispettare il limite di 90. Questo comune, la strada è fuori centro abitato, lo ha abbassato a 70. Non so se ci sia l'autorizzazione del prefetto o meno perché non sono riuscito a capirlo. Però cosa hanno fatto? Un giorno di notte hanno tolto il 70 e hanno messo il 50. In 2 giorni hanno fatto 46.000 multe. Tra l'altro con un Velox che, come diceva Luca Ricci, non è omologato, non è neppure approvato e non è neppure tarato ed è posizionato non secondo i dettami del codice della strada. Quindi non è posizionato a 1 metro
dalla carreggiata, ma sarà stato dentro 6 o 7 metri. Quindi questo l'ho letto sui giornali. Dopodiché una mia vicina di casa mi ha detto: guarda, mi sono arrivate queste 4 multe, cosa dici? Ho detto: no, facciamo ricorso perché non possono fare, e questo qui sto parlando del velo di Gambolò, non possono fare questi verbali. Questa signora conosceva una sua amica e il marito ne ha prese 15, sempre con questo autovelox. A questo punto si sono rivolti a me e mi hanno chiesto cosa dovevamo fare. Allora, siccome sia Autovelox Capò che Motoglup Romagna sono associazioni no profit, quindi non si paga nulla a rivolgersi a queste associazioni, mentre in Italia ce ne sono molte altre che ho sentito nominare che si fanno pagare per questi cosi. Noi lo facciamo gratuitamente, quindi io mi sono impegnato ad assistere queste persone. Ovviamente non si può garantire che si vince sicuramente, e ho iniziato a fare i ricorsi. Premetto che queste persone non hanno voluto farli al prefetto perché dicono che il prefetto raddoppia le multe, ok, e ci sta. Quindi ha voluto farlo direttamente a giudici di pace. Quindi nel febbraio 2023 io ho presentato questi 19 ricorsi al giudice di pace. Avrò fatto 20 udienze che continuavano a rimandarle, o perché non veniva la polizia locale o perché il giudice non c'era. Finalmente tra ottobre 2024 e adesso marzo 2025 mi hanno dato ragione a questi ricorsi, perché penso che anche questi giudici abbiano capito che questi autovelo sono fuori legge, non c'è nulla da fare. La polizia locale può dire sì, sono regolari, garantiamo noi che sono regolari, ma sono tutte frignacce che raccontano, perché gli autovelo non ce n'è uno regolare, sia velox fissi, mobili, tutor e tutto qua, e tutti gli altri che possono essere, anche le telecamere di sicurezza sono fuori legge. Quindi finalmente ho avuto anche questa soddisfazione, diciamo, personale, di far capire alla cittadinanza che queste multe non sono regolari. Il problema, secondo me, per cui loro continuano a fare multe anche se non dovrebbero, è perché su 100 multe 99 la pagano, Mazzini non la paga, quindi a loro cosa gli interessa se poi perdono il ricorso? Intanto, come diceva Luca Ricci, non pagano nulla. Sì, ma tu hai ragione, Francesco, hai ragione. Questo dimostra, vedi, io non so come ringraziarti, Francesco, perché noi trattiamo, grazie a questa radio, l'argomento sul nuovo codice della strada, e almeno quando parliamo con i miei tecnici al sabato, noi spieghiamo se è giusto o non è giusto, come fare, come non fare. Non abbiamo risposte, come dici giustamente tu, dei tecnici, cioè dalla polizia, dai vigili, loro se ne fregano. Allora, parlando, mi permetto io di rompere le palle a te, a Luca, che per me è un fratellone, se no non sarebbe dalla mia parte a far non pagare la gente per dargli consigli, eccetera. E abbiamo dei risultati. Vedi che grazie a questa radio diamo la possibilità agli ascoltatori di capire bene come vanno le cose, quindi giustificare che la nostra presenza in questa radio vale molto di più di quella che è, perché voi, tu con tutti gli altri, dimostrate che il cittadino cerca di liberarsi, di aiutarsi, di Scusatemi se difendersi, vi ma se interrompo. non c'è nessuno che gli dà una mano, succede come stavi dicendo Luigi? tu, 4 multe, 10 multe, 20 multe, cambiano dalla sera al mattino. Cioè, secondo voi è giusto che noi trattiamo l'argomento sul codice della strada dando anche informazioni e tutte lettere sottoscritte, perché qui Francesco c'ho anche le ricevute dei Luigi, mi giudici di pace, senti? per esempio, di Vigevano. Luigi? Sì? Scusami, dobbiamo andare alla pausa. Allora Francesco, stai in linea Dimmi. ancora un minuto per piacere, che dopo finiamo e facciamo finire anche Luca. Grazie, vado Ok. pure allo studio.
La tua radio è ascoltabile anche con la televisione in digitale. Sul telecomando della televisione digitale o del tuo ricevitore digitale puoi scegliere se vedere la TV o ascoltare la radio. Risintonizza i canali radio e troverai anche Radio Libertà, canale 252. Di nuovo a voi la linea. Grazie. Allora Francesco, così poi chiudiamo e facciamo finire a Luca Ricci prima di rompere le palle nella fine della seconda parte all'architetto Arturo Caligaro. Allora Francesco, stavo dicendo, ci credi a quello che ti ho detto, no? Perché tu stai rispondendo praticamente alle mie domande come associazione e stai portando esito positivo. Quindi cosa consigli agli ascoltatori? Dai anche l'estremo, se possono rivolgersi a te o come devono fare, così poi diamo la finale a Luca Ricci. Grazie Francesco, vai. Ok Luigi, guarda, io sono disponibile. Ovviamente se le persone che si rivolgono a me sono nel mio circondario, perché non posso allontanarmi troppo dalla mia zona, io abito a Vigevano. Quindi io sono disponibile, come è disponibile Luca Ricci e Carlo Spaziani, ad ascoltare chi è che ha dei problemi. E vorrei ribadire che il codice della strada, che è una legge dello Stato e approvato dalla Costituzione, è molto chiaro. Devono essere queste apparecchiature omologate. Le pubbliche amministrazioni trovano un sacco di scuse perché dicono se non è omologato ma è approvato e tarà. Non è vero, questi mezzi non sono, queste apparecchiature non sono né approvate né tarate né omologate, perché loro si basano sul fatto che omologazione ed approvazione è la stessa cosa. Peccato che non è proprio così, perché sono due cose completamente diverse. Adesso spiegare perché sono cose completamente diverse, il tempo anche è limitato, ma se volete possiamo anche incontrarci. Per ma Francesco, ormai ti sei ormai ti sei criticato da solo, perché quando io parlerò poi con Luca ti faccio intervenire. Vai tranquillo Francesco, io ti ringrazio per aver partecipato, spiegato che sei tu la persona alla quale sono stati riconosciuti, e quindi una persona che dice quello che è vero, quindi chi si rivolge a te sa che c'hai la risposta in mano, cioè come parlo io con te, perché dico va bene, questo è Francesco Marzini, vive a Vigevano, però sono cose poi personali. Comunque io ti ringrazio, così diamo la parola anche a Luca che ti ha permesso di venire, grazie, lo ringrazio anticipatamente, e poi passiamo alla seconda parte. Grazie Francesco e benvenuto, e mi raccomando ascolta Radio Libertà, se non la senti diciamo con la radiolina la puoi sentire sul canale 252 e vedi anche i filmati che ci sono, Va bene Francesco? Ok Luigi, guarda, io lo sto già guardando questa trasmissione e la ritengo molto interessante e cercherò di seguirla il più possibile. Grazie, allora diamo la parola alla nostra Sveva che chiami Luca Ricci per un minuto, perché devo salutarlo, perché non mi va di finire le cose senza conoscerlo, e ti ringrazio ancora e mi raccomando Francesco, anch'io sono a disposizione con tutta l'associazione, vai tranquillo, ciao. Ciao, grazie. Ok, allora mentre Sveva riesce a mettersi in contatto con Luca, io penso che Arturo che ci sta ascoltando sarà felice di dare delle risposte, cosa ne pensa di questa prima parte con i personaggi che abbiamo interpellato, che sono persone, per quanto riguarda Luca Ricci, è lì che fa iscrizioni, registrazioni, gli abbonamenti, tutto alle Automotoclub in Romagna. E poi abbiamo visto Luigi, abbiamo Luca Ricci di nuovo in collegamento. Perfetto. Luca, io ti ringrazio di avermi passato Francesco, perché è un bel pezzo da 90. Comunque ringrazio te e tu spiegami bene adesso, per finire, c'è 1 minuto o 2, dai il tuo giudizio e poi ti avviso già, tienti pronto perché ti richiamerò ancora, perché la gente vedrai che poi verrà da noi e chiederà come fare per mettersi in contatto, perché vede che date risposte di cose
serie, concrete e realizzate. Vai Luca. Sì, quello che ha fatto il signor Mazzini è un bel esempio di cittadino che rispetta le leggi ma vuole anche essere rispettato. Il problema è che le pubbliche amministrazioni in questo momento, sul fatto che il sanzionato non ha il tempo, comunque non è in grado di difendersi, continua a sanzionare, come vi abbiamo detto prima, sapendo benissimo che, come ha detto anche Mazzini, signor Mazzini, su 100 solo uno farà ricorso. Quindi anche se quello viene perso, non vengono incassati i soldi e la pubblica amministrazione non ha sostanzialmente dei danni rilevanti. Quello che posso dirvi è, se ritenete di aver ricevuto dei verbali che non sono regolari, di fare ricorso. Fate ricorso, perché solamente quando economicamente la pubblica amministrazione andrà in passivo, a quel punto si renderà conto che lo strumento non è in regola, quindi lo spegneranno. Cioè no, si rende conto, lo sanno bene che non sono in regola, ma finché economicamente gli conviene, continueranno a fare sanzioni. Come fare allora, a Luca, visto che c'è solo un minuto o due, dai l'indirizzo a chi vuole iscrivere la sua macchina, la sua moto lì all'Automoto Club Romagna, come fare a venire da te, mettersi in contatto per iscriversi, registrarsi e avere poi le informazioni. Vai Luca. Guarda, è molto semplice, come primo contatto potete raggiungerci nel nostro gruppo Facebook Automoto Club Romagna, e lo trovate nel nostro gruppo, lì troverete tutte le informazioni e tutti i modi e i contatti da poterci chiamare e avere la nostra consulenza. Vi ripeto ancora, è tutto gratuito, noi non abbiamo mai chiesto soldi a nessuno nella nostra associazione, sono tutti volontari quelli che operano con noi. Tu non faresti parte del mio gruppo, scusa Luca, se non fosse così. Siamo nati così e andiamo avanti così, forse siamo rimasti in pochi ma noi andiamo avanti. Comunque Luca ti ringrazio, ti chiedo scusa di averti fatto perdere tempo, però avevo bisogno che la gente ascoltasse le cose serie. Luca, vai. Faccio l'ultimo invito a tutti gli radioascoltatori: non abbassate la testa se ritenete di aver ricevuto un verbale illegittimo, perché dovete fare ricorso, perché solo così, finché non verrà ripristinato il reato d'abuso d'ufficio o qualcosa del genere, le pubbliche amministrazioni continueranno in questa condotta illecita e purtroppo non sono perseguibili. Quindi fate ricorso, se non siete, se siete sicuri che quello che avete commesso, che vi viene contestato, sia stata una cosa illecita, fate ricorso. Buona giornata a tutti voi, ciao Luigi. Grazie Luca, molto gentile, ringraziamo anche questa fortissima radio, penso che anche quando ascoltano anche chi interpelliamo, con chi abbiamo a che fare, sia utile per la nostra radio, nell'attesa che la nostra magnifica Sveva si mette in contatto con l'architetto, che poi gli rovinerò gli ultimi 20 minuti. Vi ricordo che parleremo, per quanto riguarda il nuovo codice della strada, le problematiche per le biciclette, per i monopattini elettrici e poi anche, come dice la documentazione, occhio al buon compleanno, perché non paghi più il bollo dopo che la macchina ha compiuto i 30 anni. Appena Arturo è in linea me lo fate sapere. Io ricordo che noi siamo, come dico sempre, a None, in via Volvera 3, e potete chiamare 328 07 15 232 il martedì, il mercoledì, il giovedì e il venerdì dalle 14 alle 16, così noi sentiamo le vostre proposte, prendiamo atto e vi diamo gli orari e gli appuntamenti per parlare con le persone che vi danno le risposte al vostro problema. Cioè non è che venite lì magari per una multa e trovate un dottore. Se venite per il dottore dovete trovare il dottore. Per il CAF trovate il CAF, per il patronato trovate il patronato. Arturo, sei già in linea? Sì Luigi, buona giornata a te e un saluto agli ascoltatori. Allora ti chiedo scusa Arturo, perché la prima parte, penso che l'hai capita, è interessante, abbiamo i personaggi che giustificano, certo, e sono al tuo livello, quindi voi siete professionisti. Mi raccomando Arturo, risposta tecnica, insisto sempre, e politica
perché da ieri è cambiata in tutti i sensi la politica. Secondo te la giustificazione di questo giudice di pace, cosa ne dici? Ecco, secondo te come stiamo andando avanti? La risposta che ha dato adesso il nostro Luca Ricci con la sua associazione di come la vedi, come la pensi e come ti comporti politicamente con gli altri d'ora in avanti? Vai Arturo, vai. Sì, ovviamente le sentenze si rispettano, ma quando un magistrato emette una sentenza la emette in base a considerazioni oggettive di diritto, no? Quindi interpreta il diritto. Se esistono delle interpretazioni particolari, è chiaro che vuol dire che la norma non è ben scritta. E allora il problema si ribalta proprio, come dicevi tu, alla politica, la politica che non sa scrivere leggi che non siano interpretabili, che siano univoche, no? Quindi in modo che i cittadini possano, senza dover passare attraverso avvocati e magistrati, sapere come comportarsi e come agire. Per cui è chiaro che in qualche modo bisognerà sollecitare chi di dovere ad adottare i provvedimenti del caso per far sì che ci sia un'uniformità di interpretazione delle norme. Io la penso così, Luigi, tu cosa ne dici? Sì, no, ma ti do ragione, però hai visto, no, che quello che hanno parlato sono persone che hanno realizzato, quindi cose serie, concrete. Cioè volevo dire in poche parole, Arturo, che né io né te né chi viene con noi a parlare in radio dice cazzato, si inventa le cose, perché devono imparare a capire che quando noi diciamo qualcosa è perché l'abbiamo o subita o realizzata o concreta. Non veniamo qua a fare i pagliacci. Cosa ne dici, Arturo? Sì, tutto quanto si fa lì da noi è tutto frutto di un approfondimento normativo, e quindi non è che ci inventiamo nulla. Non ci inventiamo nulla, non interpretiamo nulla, leggiamo sia le norme sia le sentenze che vengono emesse. Quindi possiamo dare quasi con sicurezza una risposta ai quesiti che ci vengono posti, no? Dalle persone che hanno bisogno. Allora noi diciamo: guarda, la norma è così, siamo abituati a fare così, la prassi è questa, e poi lasciamo anche un margine di discrezionalità alle persone, perché noi gli diciamo come stanno le cose, poi, come hai visto tante volte, le persone decidono in un altro senso e poi è chiaro che rispondono delle conseguenze. Noi cerchiamo di dare l'interpretazione giusta e dire effettivamente com'è la prassi. È un po' come quando la gente ci chiede interpretazioni sulla famosa legge Salvini, no? Sull'edilizia, dove è stata fatta una norma giuridica, una norma di legge, e poi è chiaro che questa norma che ha dato molte aspettative alle persone, non viene interpretata nello stesso modo dai comuni, perché i comuni hanno una normativa diversa, hanno i regolamenti edilizi, i piani regolatori, quindi anche una norma di buon senso e varata proprio per risolvere i problemi dei cittadini non si può applicare, perché vi sono altre norme che in qualche modo contraddicono la legge. E allora o si pone una norma che dice che la legge sovraordinata entra immediatamente in vigore senza l'interpretazione dei comuni o dei funzionari comunali, altrimenti è chiaro che sorgono diversità di interpretazione tra la norma nazionale, i regolamenti, i piani regolatori e le leggi regionali, anche perché, ad esempio, come citavo prima per l'urbanistica,
l'urbanistica è una competenza specifica delle regioni, non è una competenza nazionale, quindi alcune regioni la interpretano in un modo e altre in un altro, quindi creando questa diversità di interpretazione. C'è un'altra cosa, Arturo, visto che ho bisogno di una risposta politica. Qui dice un altro tema, perché sai, se no avremmo bisogno di stare in radio 24 ore su 24. Qui dice, Arturo, la prima scure sulle auto a benzina già nel 2025, siamo quasi a metà anno, no? E dice, ecco come l'industria europea si sta preparando, perché dice che, solita storia, dal 2035 si potranno vendere solo veicoli elettrici, ma già per il prossimo anno, quindi 2026, è stato stabilito un obiettivo di riduzione delle emissioni nel settore molto elevato che obbliga le aziende ad aumentare notevolmente le quote dei mezzi ecologici. Spiegami poi quali sono e perché devono aumentare le quote. Ma gran parte delle case automobilistiche non sono ancora pronte e rischiano multe salate. Qui c'entra la politica o no? Dammi poi una risposta. Perché dice che le case automobilistiche europee sono in affanno, quindi ci sono anche le nostre, quelle poche che sono rimaste in Italia o no? Poi me lo dici. Di rispettare le scadenze imposte da chi? Dall'Unione Europea, che noi non credo che la condividiamo attualmente, no? Nella sua roadmap verso l'addio a diesel e benzina. Cioè questi qui vogliono proprio togliere il diesel e la benzina. Non so, anche tu come cittadino che guidi cosa ne pensi, perché anche tu fai parte dei 60 milioni di cittadini italiani. Oltre alla data fatidica del 35, quando nel mercato potranno essere immessi solo veicoli elettrici, anche questo penso che sarà cambiato, no? Darai tu una risposta, penso che non saranno solo tutti elettrici, c'è un altro target di medio termine che incombe sul settore e che sta spaventando più di un'azienda. Vuoi dare spiegazioni tecniche e politiche? Tanto c'è ancora 6-7 minuti, vai Arturo. Luigi, è caduta la linea, adesso lo ricollego. Ah, grazie. Penso che abbia sentito però, perché è una cosa interessante questa, altrimenti andiamo avanti e leggiamo le cose che il codice della strada impone per quanto riguarda le biciclette, i monopattini elettrici. Luigi, Arturo è di nuovo in linea. Sì? Sono qua, Luigi. Allora, è caduta la linea. Hai sentito la prima parte, perché mi serve una risposta seria, politica e comprensiva e chiarificatrice su quello che ho letto. Ho letto poco, però sono cose importantissime. Che ne dici, Arturo? È una norma varata dall'Unione Europea che mette in crisi la nostra industria, anche perché il bilancio energetico con cui viene calcolato la diminuzione di emissioni degli autoveicoli viene fatto dal fruitore finale, chi usa l'auto elettrica, ma non si cura di chi invece produce quell'energia elettrica per caricare le batterie, chi produce le batterie, quanto inquina, chi produce nello specifico i componenti per l'auto elettrica, quanto inquina. Per cui è una visione miope del problema ambientale fatta con una ottica e una visione prettamente ideologica. Si vuol penalizzare l'autovettura col motore termico per favorire quella col motore elettrico, pensando di ridurre le emissioni in atmosfera. E questo non è vero, perché se uno va a vedere tutte le fasi, sia della produzione dell'autovettura elettrica, sia della produzione dell'energia elettrica per caricare le batterie, il bilancio a volte è negativo, è un danno all'ambiente. Però oramai c'è questa ideologia che contrasta l'utilizzo dell'autovettura. Una parte politica vorrebbe che noi pigliassimo tutti i monopattini, treni, tram e non utilizzassimo più l'autovettura, per cui persegue questo obiettivo mettendo dei vincoli molto rigidi. E vediamo le ricadute sul nostro territorio. La puntata precedente abbiamo ricordato
la crisi di Mirafiori, Maserati nei territori. Noi ad esempio a Moncalieri lo vediamo con il Tal Design, che fa parte del gruppo Volkswagen, che vuol vendere lo stabilimento di Moncalieri, e quindi in qualche modo venderlo vuol dire poi destinarlo alla chiusura. Questo perché? Perché la produzione di autovetture è entrata in crisi, quindi la gente, che ovvio ragiona con il proprio portafoglio, non con la testa di politici europei, non compra più autovetture, soprattutto le autovetture elettriche. Pur se questa Unione Europea, come dicevi tu e ricordavi tu, ha messo delle sanzioni alle case automobilistiche, che quindi si trovano a subire costi nettamente superiori per produrre le autovetture. Quindi le autovetture con motore termico avranno un costo elevato, proprio per portare il costo a livello di quelle elettriche. E quindi la sanzione che paga la casa automobilistica ovviamente la fa ricadere poi sul consumatore finale, quindi chi andrà a comprare un'autovettura col motore termico dovrà pagarla di più, perché parte di questo introito deve finire all'Unione Europea come sanzione. Per cui mi sembra una cosa assurda. Si sperava che con le elezioni europee la questione venisse modificata. Purtroppo, nonostante la sconfitta delle sinistre al Parlamento europeo, sono riusciti a raffazzonare una maggioranza sempre con i socialisti e i verdi, e che quindi nel loro programma elettorale c'era il raggiungimento di questi obiettivi e lo applicano con queste leggi. Quindi ma il bello è difficile. che le case automobilistiche europee sono in affanno. Quindi cosa fa la comunità europea a mettere in crisi proprio le macchine che sono da loro? Cioè, abbi pazienza Arturo, ma non c'è nessun politico che può discutere a quei livelli? O come facciamo noi ad avere contatti con loro? Oppure non ci ascolta? Cioè, il cittadino ne ha le palle piene. Come risolve il problema, Arturo? Dimmelo. Purtroppo è un problema irrisolvibile, perché nell'Unione Europea siamo andati a votare recentemente e praticamente, nonostante la vittoria di chi contrastava queste politiche, con una visione miope è stata rifatta una maggioranza uguale a quella di prima, che ha varato queste norme e non può contraddirsi in un secondo tempo. Quindi sappiamo benissimo che l'Unione Europea e il Parlamento Europeo non conta nulla. Quindi noi al Parlamento, come centrodestra, al Parlamento Europeo, e soprattutto la componente diciamo più sovranista e minoritaria all'interno del Parlamento Europeo, quindi non può condizionare la Commissione Europea, che è quella che prende le decisioni. La Commissione Europea è formata dai popolari, i socialisti, non ci sono altri, e sono gli stessi che hanno varato queste norme, quindi la vedo dura a poter modificare, a meno che è chiaro che i governi non prendano una posizione forte da condizionare sia il Parlamento che la Commissione, ma all'orizzonte non vedo nessuna azione di politici italiani che in qualche modo facciano delle azioni forti per far invertire questo trend alla Commissione Europea. Abbiamo sì elementi come Vannacci, come la vice segretaria, la Silvia Sardone, che sono sensibilizzati su questi temi, però purtroppo questi personaggi non hanno la forza di farsi sentire dalla Commissione Europea, che è l'unica che potrebbe modificare queste norme. Non c'è una volontà. Sì, ma quello che fa girare le palle, Arturo, scusa, ma perché devono dire addio al diesel e alla benzina? Ma si rendono conto di quello che dicono? Cioè, perché devi dire addio al diesel e alla benzina? Ma quale motivo? È un po' come se io mangio risotto e poi invece di mangiarlo, non so, in bianco, lo mangio al sugo o lo mangio in un olio. Cioè, il problema è perché devo dire addio? Cioè,
chi è che gli dà loro il diritto di decidere per altri che non le condividono? Perché sono più quelli che non le condividono, da quello che capisco da te politicamente parlando, Arturo, perché hai fatto il nome del nostro generale, della nostra collaboratrice lì per quanto riguarda la senatrice che fa presente lì, ma non li ascoltano, non veniamo considerati. Cioè noi come cittadini cosa dobbiamo fare? Come ci comportiamo? Punto. Noi cittadini dell'Unità Europea, della Comunità Europea, abbiamo votato, non abbiamo votato a sufficienza le forze che ostacolavano questo progetto, e quindi sono rimaste al governo le forze che hanno portato avanti queste norme. Quindi è un po' anche colpa nostra, perché i cittadini hanno scelto queste forze politiche che in base a un'ideologia non vogliono più far usare gli automobilisti, le autovetture a motore termico, perché l'autovettura è un senso di libertà dei cittadini, e queste forze sono tutte contro l'indirizzo di libertà, in un'ottica di governo centralista che dà le disposizioni che vorrebbe far dire ai cittadini come devono muoversi, cosa devono comprare e come devono spostarsi e quali mezzi devono usare per spostarsi. Quindi è una visione, diciamo, socialista della società, e che loro chiaramente lo dicono e lo esprimono. Purtroppo non abbastanza cittadini europei l'hanno capito e hanno votato per queste forze che adesso continuano imperterrite, nonostante gli esempi che abbiamo citato, a voler portare alla fame la classe borghese operaia dell'Unione Europea. Loro vogliono una popolazione di poveri che possono controllare, possono dirgli come che non devono più muoversi in macchina, ma devono solo usare il treno, la metropolitana, il pullman. Tu vedi una città come Arturo, Milano. ti ho fatto lavorare poco. Siamo in chiusura, così mi hanno avvisato. Vai tranquillo. Ciao, grazie. Buona domenica, un saluto agli ascoltatori, un ringraziamento alla regia e un saluto particolare a te, Luigi. Buona giornata. Grazie. Ci sentiamo, io ringrazio anch'io la nostra Radio Libertà, soprattutto la nostra Sveva che sta organizzando, decidendo e funzionando perfettamente la trasmissione. Ci sentiamo sabato prossimo, perché l'argomento è molto importante. Avremo molte persone che in settimana verranno appunto a None in via Olivera 3 o mi chiameranno al 328 0715 232. Noi saremo a disposizione e lo siamo già da 20 anni, andiamo avanti ancora finché il Signore ci darà la salute. Un bacio a tutti gli ascoltatori, un forte abbraccio e buona giornata, e a risentirci a sabato prossimo. A voi studio e grazie Sveva. Avete ascoltato Filo Diretto.